Di Giovanni Pascoli, Maria Ti splende sull'umile testa la sera d'autunno, Maria. Ti vedo sorridere mesta tra i tocchi di un'ave Maria. Sorride il tuo gracile viso, né trova il tuo dolce sorriso nessuno. Così, con quegli occhi che nuovi si fissano in ciò che tu trovi per via, che nessuno ti sa, quegli occhi si puri e si grandi, coi quali perdoni e domandi pietà. Quegli occhi si grandi, si buoni, si pii, che da quando li apristi ne diedero dolci perdoni, ne sparsero lagrime tristi. Quegli occhi cui nulla mai diede nessuno, cui nulla mai chiede nessuno. Quegli occhi che toccano appena le cose, due poveri a cena dal ricco, ignorati dai più, due umili in fondo alla mensa, due ospiti a cui non si pensa già più.